Ciao a tutti amici di WeDrive e benvenuti in questo nuovo video. Il video di oggi sarà un po' diverso dal solito perché vi porterò con me in un tutorial riguardante la compilazione di un documento molto importante purtroppo nella vita quotidiana perché, ragazzi, non neghiamolo, avvengono, sto parlando degli incidenti e in particolare del documento chiamato Constatazione Amichevole o CID. Prima però di vedere come funziona e come si compila il CID, non dimenticate di iscrivervi al nostro canale e di attivare le notifiche con il campanello, così non vi perderete nessuno dei nostri prossimi video, e se vi va di dare uno sguardo ai nostri contatti social, Facebook e Instagram che trovate qui sullo schermo. Innanzitutto, perché si chiama CID? CID è l'acronimo che sta per Convenzione di Indennizzo Diretto. La constatazione amichevole è un documento che va compilato per semplificare le pratiche di denuncia del sinistro a cui si è preso purtroppo parte con la propria assicurazione. Va compilato da entrambe, o più se sono più auto e più automobilisti coinvolti, del suddetto sinistro, e adesso vi farò vedere un po', comparirà qui sullo schermo, come appunto si compila e di cosa consta questo documento. Principalmente sono due fogli. Nel primo vanno inserite le prime informazioni. Partendo dall'alto bisogna inserire la data dell'incidente, ma anche considerato anche l'ora, e il luogo, quindi il comune, la provincia, la via e il numero civico, eventualmente, se si vuole essere più precisi. Bisogna indicare, molto importante, se ci sono stati dei feriti, e dopo la compilazione della parte dei feriti anche se sono stati riportati dei danni materiali, se sono stati riportati questi danni anche a dei veicoli o a degli oggetti diversi dai veicoli. Inoltre, in una parte che si trova sul lato dei danni materiali e al lato dei danni materiali, bisogna anche specificare le generalità, quindi nome, cognome, indirizzo, numero telefonico, dei testimoni che possono quindi facilitare la denuncia di questo sinistro e quindi comunicare all'assicurazione e ad eventuali forze dell'ordine che sono intervenute la dinamica dell'incidente. Scendendo vediamo che il documento della constatazione amichevole consta di tre parti che si sviluppano in verticale, una in azzurro che riguarda il veicolo A, quindi il primo dei due veicoli, una parte centrale con delle 17 circostanze specifiche nelle quali appunto si è svolto l'incidente in sinistro, e la parte più a destra in giallo riguarda il secondo veicolo coinvolto, il veicolo B. Sono speculari la parte A e la parte B, quindi non ve le farò vedere entrambe per non perdere tempo inutilmente. In ogni caso, iniziando dall'alto, c'è la zona dedicata alle generalità del contraente assicurato, quindi la persona alla quale è intestata l'assicurazione che sta sul veicolo coinvolto nell'incidente, quindi cognome, nome, codice fiscale o partita IVA, l'indirizzo con tutte quante le specifiche dell'indirizzo e anche un numero telefonico o un'email. Sotto bisogna inserire anche le informazioni riguardo il veicolo che ha preso parte a questo sinistro, quindi la marca, il tipo di veicolo, il numero di targa di telaio ovviamente, l'immatricolazione, ma anche se era presente nel sinistro, in caso si tratti di veicoli commerciali o comunque di veicoli che rimorchiano magari una roulotte, quindi un caravan, anche il numero di targa o telaio del rimorchio coinvolto nel sinistro. Più in basso, come vi ho detto, questo è un documento che serve per facilitare la pratica di denuncia con l'assicurazione. Bisogna specificare i dati dell'assicurazione stessa, quindi la denominazione, il numero della polizza, il certificato di assicurazione e anche l'agenzia presso la quale è stata iscritta appunto la pratica di assicurazione. Inoltre, sotto, questo è specificato nel caso in cui può succedere, nel caso in cui il conducente del veicolo coinvolto nel sinistro sia diverso dalla persona alla quale è intestata l'assicurazione. Ad esempio, la macchina è intestata al papà, ma in quel momento la stava guidando il figlio. E appunto in questo caso vanno inserite le generalità della persona diversa dall'assicurato che in quel momento stava conducendo il veicolo. In basso ci sono prese dall'alto, da una inquadratura tra virgolette presa dall'alto, delle figure stilizzate dei veicoli che potrebbero essere stati coinvolti nel sinistro, quindi vediamo un motociclo, un'automobile o anche un furgone o un camion. E bisogna indicare con una freccetta il punto in cui ha avuto inizio l'urto, quindi dell'incidente, perché è molto importante per stabilire da dove ha avuto inizio la dinamica dell'incidente stesso. Più in basso si trovano altre informazioni riguardanti i danni visibili su questo veicolo e nella parte in giallo dell'altro veicolo,
ricordo, sono speculari le due finestre, e in basso altre eventuali informazioni. Nella parte centrale, come vi ho anticipato, ci sono 17 circostanze dell'incidente. Ognuno dei due soggetti coinvolti deve porre dal proprio lato una croce sulla zona che indica appunto la dinamica dell'incidente. Vi faccio un esempio, non ve le sto a leggere tutte perché sono comunque molto chiare. L'incidente è avvenuto mentre l'auto poteva essere infermata o in sosta, mentre il conducente stava parcheggiando il veicolo, oppure stava uscendo da un parcheggio, o cambiava fila o effettuava un sorpasso, insomma dinamiche normali della vita quotidiana. È molto molto importante. C'è una figura posta sempre nella parte centrale verso il basso, una zona nella quale, per quanto si può, bisogna rappresentare nella maniera più semplice possibile, dato che è comunque una situazione frenetica e piena di emozioni. Bisogna appunto rappresentare su come si può l'incidente con i veicoli coinvolti, con appunto segnalando le zone dell'urto e quant'altro. E ancora più importante, in basso, segnalati con A e B, le firme dei due conducenti, quindi del veicolo A e del veicolo B. Poi il documento della constatazione amichevole consta anche di un secondo foglio dove vanno aggiunte eventuali ulteriori informazioni, appunto denominato altre informazioni. Iniziando dall'alto c'è una zona nella quale il documento chiede all'interessato dal sinistro se c'è stato intervento dell'autorità, quindi indicare sempre con una croce se c'è stato o meno intervento di un'autorità, se sì, quale autorità è intervenuta, quindi il corpo dell'Arma dei Carabinieri, la Polizia di Stato o i vigili urbani. In basso altre due finestre sempre in blu e in giallo per il veicolo A e il veicolo B, entrambe speculari come prima, nelle quali specificare la targa e specificare anche se ci sono stati dei testimoni, dei feriti o anche il proprietario del veicolo, se anche esso è diverso dal contraente, in generale dall'assicurato riguardante appunto il veicolo stesso. E per ognuna di queste persone, quindi se si tratta di testimone o se si tratta di ferito, o comunque bisogna specificare anche se si tratta di passeggeri, conducenti o pedoni, bisogna inserire tutti quanti i dati delle generalità, quindi nome, cognome oppure denominazione sociale, l'indirizzo, il codice di avviamento postale e quant'altro. In ogni caso, io personalmente non ho avuto ancora, per fortuna, occasione di provare a compilare questo modulo, però mi rendo conto che è un documento molto importante e che non sempre, in determinate situazioni, soprattutto se si tratta di neopatentati, di giovani neopatentati, non avendolo mai compilato, non bisogna farsi trovare mai impreparati. Quindi il primo consiglio innanzitutto è farsi trovare in auto almeno un documento riguardante la constatazione amichevole. Io in questo momento, ve lo dico, lo sto visualizzando dal computer perché nella mia macchina stranamente non c'era, e quindi invito voi a non farvi trovare impreparati in nessuna situazione riguardante la circolazione stradale. Inoltre vi faccio i miei migliori auguri di non utilizzare mai questo documento, perché gli incidenti non sono mai una cosa piacevole. Fatemi sapere cosa ne pensate di questo tutorial, se secondo voi è stato chiaro e utile qui sotto nei commenti. Se volete in futuro nuovi tutorial riguardanti argomenti simili o anche altri argomenti da voi proposti, fatemeli sapere sempre nei commenti. Condividete questo video se vi è piaciuto e non dimenticate di dare uno sguardo ai nostri social Facebook e Instagram, e anche di iscrivervi al nostro canale di WeDrive attivando le notifiche con il campanello. Ci vediamo al prossimo video.